Non riescono a farmi il naso giusto! RUIDER! Divertiti in prigione! Mi mancheranno le tue risate! Divertiti in prigione! Solo fino a... Siena! Divertiti in prigione! Divertiti in prigione! Ma... Ogu!!! AAAAAAAA! AAAAAAAH! HAHAH lustfla Oh ho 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 ho... Trova mi biondina! Ihahahhaaa! Il giorno più bello di Shunty! Sciogli i tuoi capo!